Tanti auguri a Capri Hollywood, tanti auguri a Pascal, a questi 25 anni di bellezza che ci hai regalato. 25 anni, mamma mia, ti ha già conosciuto, che eri piccolo così, guarda la rosa è arrivata. Tanti auguri, po' c'è in tanna. Grazie Pascal, grazie di tutto per quello che fai per noi, per il cinema italiano. In realtà noi volevamo dirti che glielo diciamo, amore. Che ci auguri. Che noi ti amiamo.